E buongiorno, buongiorno, è giovedì, aspetta, ci mettiamo a posto perché ecco, giovedì 10 è tornato anche Marco dopo un weekend Lunghissimo, lunghissimo. in ospedale, no, però ha risolto, voleva risolvere poi una calvizie ma non si può. Non c'è niente da fare. Abbiamo- Trapianto, niente da fare. Jean-Pierre, ho detto giusto? Jean-Pierre, Vincenzino, Sette Bellezze e poi abbiamo Paolo, titolare, ricordo, del negozio Alle tre sorelle. Ferrostyle, no, Ferrostyle, Ma ricordo. c'è anche una presenza, Sergio. Poi c'è la Sabri, eccola, che è sempre con noi, oggi con questo rosa Con la maglia confetto. dell'Inter. No, questo rosa confetto che anche uno arriva e vede questa bella presenza e già parte giornata. bene la mattina, visto che ieri io ero stato in ospedale. Comunque, la dedichiamo questa barzellettina, me l'ha regalato un mio amico Danilo da Foligno, grande amico, che lui la racconta in maniera, non sa questa parlata, io la racconto così, come viene. E la dedichiamo ai miei amici chirurghi plastici dell'azienda ospedaliera. E c'è allora questo ragazzino che praticamente è nato con la faccia come il culetto, proprio la faccia da culetto, sai? Sì, proprio come due chiappette, gli occhiettini, proprio una roba, la bocchetta come il buchettino del culo, cioè, poverino, una sfiga, allora, sai, interventi, roba, non si può fare niente, poi trovano una roba americana, ma proprio tutto, sai, tutti lo ponevano in giro, ciao, faccia di culo, cioè, una roba, bullismo alle stelle, no, è poco da dire, però una roba, però lui così con la certo arriva a 18 anni, 20 anni, 20 anni, cioè comincia, vabbè, soldi, mettono via soldi per parlare, li fa, in America c'è un chirurgo plastico, una roba strepitosa, che mette a posto proprio e riesce a risolvere il problema. Porca me, partono, sai, raccolta fondi, via, partito, via una settimana lì, allora intervento di ore, fasciato tutto, ha detto guarda adesso tu arrivi in Italia, per l'amor di Dio, arrivi in Italia, poi devi fasciarti piano piano e vedrai che si risolve. C'ho questo qua dopo tanti anni, sai, faccia di culo, allora arriva il giorno si sfascia piano piano, però sai, aveva una paura maledetta di che non fosse successo niente, però siccome le avevano detto vedrai che risolvi, si fascia piano piano e non vuole neanche guardarsi, chiude gli occhi e ha detto vuole vedere anche qualcuno cosa gli dice, no? Perché insomma scende da questo condominio sempre con gli occhi chiusi piano piano, apre, non c'era nessuno per strada, porca miseria, voleva che non c'era nessuno per strada, a un certo punto vede, sai, un tombino, sai, transennato che c'era dei lavori in corso, no? Allora va lì, no? Si mette, sai, guarda sotto, gli dice, buongiorno, cosa è successo? Non venire a cagare qua, Allora, un saluto. Mamma mia, Questa è una mamma novità. mia, non venire a cagare. Poverino, praticamente non è. No, per chi non l'ha capita, perché bisogna spiegare, non l'ha capita, se l'intervento non è riuscito. Siamo capiti. Un saluto dalle tre sorelle, grazie ancora a tutti, ci vediamo più tardi. Ciao amici di Foligno. Chi non l'ha capita. Ciao. Sabrina, diamo anche le spiegazioni delle base. Una roba indegna. Ciao. Ciao.